La chiusura delle borse, realizzato in collaborazione con il Sussidiario. Radio Libertà, in collaborazione con il Sussidiario TV, presenta la chiusura delle borse di oggi. Buonasera, bentrovati. Veniamo a un aggiornamento sulle borse. Partiamo oltreoceano, Wall Street. L'andamento per Standard & Poor's è negativo, del meno 0,54%, con una quota punti di 6.588, 45.902 la quota punti per Dow Jones. Anche in questo caso la percentuale in rosso, meno 0,70, meno 0,75% per Nasdaq, una quota punti di 24.243. 2.470,8 Russell 2000, ancora una percentuale in rosso negativa, meno 0,31. Vediamo il VIX, l'indice della volatilità, altresì detto indice della paura, 25,09, percentuale in questo caso verde, 0,04%. Vediamo il valutario dollaro, 99,5, euro dollaro 1,15, sterlina dollaro 1,33. Passiamo alle materie prime, partiamo dal petrolio, 98 dollari al barile, la percentuale negativa ve la leggo, meno 0,89%, negativa anche la percentuale dell'oro che non cresce, meno 4,63%, 4.595 dollari all'oncia. Per i titoli di Stato vediamo BTP Bund 83,010, vediamo le cripto, partiamo dai Bitcoin 69.415 dollari, 2.112 sono i dollari invece per Ethereum. Sono le 17.30 passate, si sono quindi concluse le contrattazioni in Piazza Affari in questo giovedì 19 marzo. Vediamo come si chiude questa giornata. Si chiude con la prevalenza di un colore che è il rosso. Vi leggo gli indici dell'Eurozona uno a uno. Partiamo da quello di casa nostra. Piazza Affari chiude così, 43.696 come quota punti, meno 2,33 come percentuale. Meno 1,93% per il mercato francese, 7.816 è la quota punti per CAC 40. Spostiamoci a vedere il mercato spagnolo, IBEX 35 chiude così, 16.892 come quota, meno 2,35% come percentuale. Situazione ancora più in rosso per il mercato tedesco, meno 2,76%, per il DAX 22.852 punti. Vediamo il mercato inglese, UK 110.049 la quota punti, meno 2,48 la percentuale. Finiamo vedendo insieme lo Stoxx 50, un indice fondamentale per quanto riguarda l'Eurozona, perché ci racconta i 50 principali titoli europei, ci dà una percezione rispetto all'andamento della giornata e di fatti che cosa ci dice in questo momento? Ci dice intanto che la quota punti con cui si chiude è 5.616, la percentuale è negativa come potevamo dedurre e più precisamente è del meno 2,10%. E questi gli aggiornamenti per giovedì 19 marzo. Vi ringrazio e vi auguro una buona serata. Avete ascoltato La chiusura delle borse, realizzato in collaborazione con il Sussidiario.